ci ha fatto suonare come una quieta principessa ti sei avvicinata alla mia vita che per dieci anni ci ha fatto suonare il nostro amore tra un colpo e l'altro poi ti sei innamorata di un giovane che odorava di sudore e ha scassinato potente il nostro amore di te mi è rimasta la collezione di pipe che mi regalasti perché commento perché per dieci anni hai goduto dell'amore di una giovane e per dieci anni ti sei atteggiato a suo maestro poi la sua evoluzione ti ha raggiunto e lei non ha avuto più bisogno di amarti a te rimane la collezione di emozioni che hai vissuto insieme a lei e per questo l'hai vissuta